Ma Shakespeare era italiano? No, era siciliano perché la sua famiglia era di Palermo e lui è nato a Messina durante la fuga dalla Inquisizione perché la famiglia era di fede calvinista e quindi scappavano in continuazione per non essere fatti fuori. La famiglia si trasferì a Lipari, poi a Messina, qui nacque Guglielmo Scrollalanza, che è la traduzione in inglese di Shakespeare, scrolla la lancia. Questo bel volume della Guide Club della Cooperativa Universitaria di Milano è stato pubblicato da pochi mesi, dedica una pagina intera a Shakespeare da Messina, dove raccoglie le prove del professore di Ispica che per primo ha ipotizzato questo scoop letterario, cioè Shakespeare sarebbe siciliano. E in questo modo si spiegherebbero tante cose strane di questo famosissimo autore, il fatto che usasse ben 16.000 vocaboli mentre il suo contemporaneo più famoso scrittore ne conoscesse solo 11.000. Infatti la famiglia di Shakespeare a Palermo era un medico e aveva anche dei parenti in marina. Quindi conoscevi i vocaboli della medicina e i vocaboli anche dei marinai. E in più conosceva anche tutte le città in cui ha inventato tutti i suoi poemi, a cominciare da Messina, Verona, in Svizzera, in Inghilterra, cioè tutti i luoghi in cui lui era fuggito per sottrarsi alla fine sicura. E poi in Inghilterra cambiò nome e la traduzione del suo nome è Scrollalanza, Shakespeare è proprio Shakespeare. Lì si sposò con una nobildonna inglese e grazie al cognato che lo aiutava a fare le traduzioni in inglese, tradusse tutte le sue opere dall'italiano all'inglese. È rimasto sempre chiuso il suo archivio, gli inglesi lo tengono segretato gelosamente evidentemente per evitare che si scopra qualcosa che gli inglesi non vogliono confessare a nessuno. Figuratevi se gli inglesi confesseranno mai che Shakespeare è nato a Messina e che la famiglia era di Palermo.